Buongiorno di nuovo a tutti e a tutte. Sono padre Fernando Dominguez, provinciale dei missionari comboniani in Portogallo e consultore nel Dicastero per il Clero. Una breve introduzione alla tematica di oggi. Oggi rifletteremo sulla dimensione missionaria del nostro cammino di formazione permanente. In questo nostro convegno sulla formazione permanente abbiamo già fatto un cammino di studio, di condivisione, di preghiera sulle varie dimensioni della nostra formazione permanente, così come ci sono proposte dalla Ratio Fundamentalis. Abbiamo per primo sottolineato come la formazione deve essere unica, un solo cammino che inizia con la formazione iniziale e continua lungo le varie fasi della vita e del servizio del ministro ordinato. Poi abbiamo visto come questa formazione deve essere integrale, articolando armoniosamente la vertente umana, che è la base, con le vertenti spirituale, intellettuale e pastorale. Il Santo Padre Francesco ci ha poi sfidati a dare a questo nostro cammino il sapore evangelico della gioia e della misericordia, di cui egli stesso è sempre un bel esempio. Abbiamo ancora approfondito ieri la dimensione comunitaria della nostra formazione permanente. Il Vescovo ne è l'animatore principale. La fraternità sacerdotale, nelle sue varie espressioni, ci sostiene nei momenti di debolezza e ci sprona quando la Chiesa ci chiede la parresia dei profeti. Nella sessione di questa mattina vogliamo riflettere e condividere insieme sulla dimensione missionaria del nostro cammino di formazione permanente. Sappiamo bene come l'antica distinzione tra territori di missione e paesi cristiani non corrisponde più alla realtà della Chiesa che viviamo oggi. Nelle antiche terre di missione, tra virgolette, vivono oggi numerose chiese locali, piene di vitalità e spesso animate da forte spirito missionario anche verso gli altri popoli. E nei cosiddetti paesi cristiani, tra virgolette, troviamo oggi comunità di discepoli di Cristo che spesso convivono con comunità di altre tradizioni religiose e con gruppi umani che si professano senza religione. Così l'annuncio missionario del Vangelo di Cristo è una realtà che sfida la nostra vita sacerdotale e il nostro ministero, dovunque ci troviamo nel mondo. Le nostre iniziative di formazione permanente non possono mancare di abilitarci all'annunzio missionario del Vangelo, sia a chi già crede, sia a chi ancora non ha ascoltato la buona novella di Cristo. Vediamo adesso e ascoltiamo le parole di Papa Francesco in un corto video sulla teologia del sacerdozio. Prego la regia di mandare. L'identità sacerdotale non si può capire senza l'appartenenza al santo popolo fedele di Dio. Sono certo che per comprendere nuovamente l'identità del sacerdozio oggi è importante vivere in stretto rapporto con la vita reale della gente, accanto ad essa, senza nessuna via di fuga. A volte sentiamo la tentazione di essere cristiani mantenendo una prudente distanza dalle piaghe del Signore. Ma Gesù vuole che tocchiamo la miseria umana, che tocchiamo la carne sofferente degli altri.
Aspetta che rinunciamo a cercare quei ripari personali o comunitari che ci permettono di mantenerci a distanza dal nodo del dramma umano, affinché accettiamo veramente di entrare in contatto con l'esistenza concreta degli altri e conosciamo la forza della tenerezza. È decisivo ricordare che il popolo di Dio spera di trovare pastori con lo stile di Gesù e non chierici di Stato. No? Ricordiamo quell'epoca di Francia, no? C'era Curato d'Ars, ma c'era Monsieur l'Abbé, i chierici di Stato, no? Anche oggi. No. Il popolo ci chiede pastori di popolo e non chierici di Stato o professionisti del sacro, no. Pastori che sappiano di compassione, di opportunità, uomini coraggiosi, capaci di fermarsi davanti a chi è ferito e di tendere la mano, uomini contemplativi che nella vicinanza al loro popolo possano annunciare sulle piaghe del mondo la forza operante della resurrezione. Una delle caratteristiche cruciali della nostra società di reti è che abbonda il sentimento di orfanezza. Questo è un fenomeno attuale. Connessi a tutto e a tutti ci manca l'esperienza dell'appartenenza, che è molto più di una connessione. Ricordiamo che la missione al cuore del popolo non è una parte della mia vita o un ornamento che mi posso togliere, non è un appendice o un momento tra i tanti dell'esistenza. È qualcosa che non posso sradicare dal mio essere sacerdotale e non voglio distruggermi. Io sono una missione su questa terra e per questo mi trovo in questo mondo. Bisogna riconoscere se stessi come marcati a fuoco da tale missione di illuminare, benedire, vivificare, sollevare, guarire, liberare. Facciamo tesoro di queste parole del nostro Santo Padre Francesco. Questa mattina, per aiutare la nostra riflessione, abbiamo il contributo di due relatori che abbiamo qui già davanti a noi. Alla mia sinistra, Don Monsignor Joel Portella, vescovo di Petrópolis in Brasile, dirò qualche altra cosa fra qualche minuto. Alla mia destra il padre Guy Bognon, che viene dal Benin, è membro della Compagnia dei Sacerdoti di Saint-Sulpice, è stato rettore del seminario di Saint-Paul-de-Jimé nella diocesi di Abomey in Benin e al momento presente è il segretario generale della Pontificia Opera di San Pietro Apostolo qui a Roma e anche il responsabile di un collegio di San Giuseppe qui a Roma che si dedica alla formazione dei formatori dei nostri seminari. Il tema che svolgerà padre Guy Bognon ha il titolo di Le nuove sfide pastorali, uno sguardo mondiale. Padre Guy parlerà in francese. Grazie padre Guy, a te la parola. Grazie. Éminence, Excellence, et chers pères, chers frères et sœurs, je vous salue. Je remercie les initiateurs de ce congrès très utile à nous tous. Je les remercie d'avoir invité l'indigne que je suis pour prononcer un mot. Je t'invite à raviver le don spirituel que Dieu a déposé en toi par l'imposition de mes mains. Ne rougis donc pas du témoignage à rendre à notre Seigneur, ni de moi, son prisonnier, mais souffre plutôt avec moi pour l'Évangile. C'est Saint Paul qui s'adresse ainsi
à son disciple Timothée, dans une lettre classée depuis le XVIIIe siècle parmi les lettres appelées pastorales, parce que contenant des directives pour l'organisation et la conduite des communautés dirigées par les destinataires. Cette invitation à l'endroit de Timothée demeure d'une grande actualité aujourd'hui et tout prêtre pourrait en faire sa devise, la gardant constamment en mémoire comme aiguillon qui stimule et maintienne dans les dispositions nécessaires la fécondité de notre ministère pastoral. Timothée était confronté à des défis et lui fallait consolation et encouragement. Hier, le cardinal Rossi a listé les causes de ce besoin en citant le cardinal Martini. À plusieurs siècles de distance de l'époque des apôtres, les difficultés devant la mission d'évangélisation sont encore plus complexes. Nous sommes à une période de découverte et de nouvelles technologies où les mentalités, les styles de vie et de comportement changent à une vitesse impétueuse sans que l'homme ait le temps de se rendre compte des enjeux de ces changements qui le conditionnent, le transforment et risquent de lui enlever son humanité s'il ne s'agrippe pas à un socle solide qui lui rappelle le sens de son existence. Nous traversons l'ère d'une nouvelle culture où les stratégies de gouvernance mondiale proposent et imposent des normes culturelles, éthiques et politiques, parfois nocives aux valeurs de la nature humaine que véhiculent les cultures traditionnelles et la foi chrétienne. Dans ce contexte, le mandat missionnaire de l'Église retrouve toute sa pertinence et le ministère pastoral du prêtre se révèle d'une importance indéniable pour toute personne en quête de vérité, en quête de repères. L'Église, du moins l'exercice de ce ministère n'est pas sans défi. Le présent exposé, loin de prétendre à un inventaire des défis pastoraux dits nouveaux, voudrait simplement jeter dans la mare quelques pierres pour laisser poursuivre en chacun la réflexion sur notre mission dans le monde d'aujourd'hui. Ces pierres, qui seront au nombre de 3, s'intitulent successivement « La mission, une expression à comprendre ». Deuxièmement, « La mission à l'épreuve du temps ». Et troisièmement, « La mission comme cohérence entre foi et vie ». Premièrement, la mission, une expression à comprendre. Aujourd'hui, dans le champ pastoral, la notion de mission a connu une évolution qui oblige à lui donner un contenu nouveau ou à repréciser son sens selon l'Église, qui est missionnaire par nature. Lors de la grande période de l'expansion du christianisme du 19e jusqu'au milieu du 20e siècle, la question « qu'est-ce que la mission ?» ne se posait guère. Mission signifiait partir en Asie, en Afrique, en Amérique, en Océanie ou ailleurs, au loin, pour annoncer l'Évangile à ceux qui ne l'avaient pas encore entendu. On distinguait l'évangélisation auprès de la mission au loin.
La mission, souvent considérée comme une affaire de spécialistes, consistait à traverser la frontière entre la foi et son absence. On parlait systématiquement de partir en mission, ce qui pourrait signifier que la mission se déroulait nécessairement ailleurs, pas dans le pays que l'on quitte, mais dans les continents nouvellement découverts. Grâce à l'élan apostolique des missionnaires, l'Évangile a pris racine partout dans le monde d'aujourd'hui. Et sur tous les continents existent des chrétiens et des disciples missionnaires. L'expansion de l'Évangile n'est plus un mouvement uniquement d'un seul point vers le reste du monde. Ce schéma est révolu. Aujourd'hui, le mouvement est multidirectionnel. Ceux qui annoncent l'Évangile viennent de partout et vont partout. Presque tous les pays qui accueillent des missionnaires en envoient à leur tour. La terre d'Europe qui fournissait et fournit encore des missionnaires est comprise comme une terre de mission, en accueillant l'Évangile de la part des territoires sur lesquels elle l'avait porté et le porte encore. Il s'agit là d'une collaboration missionnaire, mutuelle, synodale, qui doit susciter de part et d'autre joie et enthousiasme, accueil fraternel et bienveillant, parce que fruit bienfaisant de la sueur et des sacrifices des anciens missionnaires, de catéchistes et fidèles autochtones, dont beaucoup avaient signé de leur sang, leur foi et leur mission. Dépouillés de tout intérêt matériel égoïste, le but de ces pionniers missionnaires, poussés par l'Esprit Saint, ne résidait pas dans le simple fait de rejoindre une destination éloignée, insolite, après un long et périlleux voyage. Leur objectif était d'accomplir une mission, celle consistant à faire prendre conscience à toute personne de la présence et de l'action de Dieu dans notre vie humaine. Cette mission était et demeure la proclamation de la joie de l'Évangile en mettant à la disposition de tous la possibilité de découvrir Jésus-Christ. Telle est et doit être la compréhension de notre mission de prêtre, mission qui est à distinguer de la mission des ONG, de la mission des partis politiques, de la mission des touristes aventuriers officiels. Notre mission a un contenu, c'est Jésus-Christ. Ce qui fait que notre mission est mission, où que nous soyons, ce n'est pas le pouvoir, ce n'est pas le titre ou la richesse, mais le message à faire passer de façon humble, désintéressée et joyeuse. Et ce message, c'est Jésus-Christ. 2. Mission à l'épreuve du temps. Nous sommes à l'heure des nouvelles techniques d'information et de communication avec la multiplication des réseaux sociaux devant lesquels nous nous extasions au point de laisser ces instruments devenir nos maîtres. Le loisir est nécessaire pour l'équilibre de la santé et même pour l'efficacité du travail. Mais trop de passion pour le jeu rend irresponsable l'homme adulte. Aujourd'hui, sur l'ordinateur ou sur le téléphone, on peut passer des heures à jouer sans rien produire qui relève de notre identité de prêtre. Le prêtre peut gaspiller des heures à l'Internet, sur Facebook, avec des correspondants importants, et se retrouver à la fin épuisé sans avoir prié, ni accompli une activité pastorale nécessaire à sa mission. On peut brûler
de longs moments devant la télé, à suivre de chaînes en chaînes des émissions, des matchs, des films, au détriment d'une aide ponctuelle à quelqu'un dans le besoin ou de l'accueil d'un indigent qui ne quête que notre écoute. Le prêtre peut passer une large partie de la journée au téléphone, sur les réseaux sociaux, à échanger avec des correspondants multiples, des messages utiles et futiles, dont la somme pourrait constituer plusieurs pages de romans, puis se retrouver le soir, la tête vide et douloureuse, avec le regret de n'avoir pas encore préparé l'homélie du lendemain, ni apprêté un dossier urgent, ou avoir accompli un service pastoral dont le soin lui est confié. Parfois même, c'est le temps de la nuit, le sommeil de la nuit, qui est sacrifié aux jeux et aux réseaux sociaux, imposant à l'organisme une fatigue qui l'oblige à réclamer le repos à tout moment. Certes, les techniques nouvelles de communication sont très utiles et même très indispensables pour notre mission. Mais en même temps, elles peuvent constituer des sources ravageuses de l'intériorité et même de la dignité. Des outils assez nuisibles à notre vie spirituelle et morale, sans laquelle notre vie pastorale ne serait qu'agitation et vaine peine. Nous savons peut-être faire chaque soir, et certains le font, le compte des dépenses faites dans la journée et les consigner dans un carnet. Cela aide à organiser la vie financière pour éviter, entre autres, de folles dépenses. Ce serait utile si chaque soir, nous pourrions examiner ce qu'a été la journée et confronter le nombre d'heures brûlées dans le vide avec le temps que nous avons réellement utilisé dans le cadre de notre identité de prêtre et de notre mission. Le temps gâché est souvent constitué des minutes et des heures devant être affectés à la prière du bréviaire ou au silence tout court, à la lectio divina ou au chapelet, à la visite au Saint-Sacrement ou à la lecture d'une page édifiante pour l'âme. Bref, à ces activités spirituelles que l'on croit seulement réservées aux séminaristes encore en formation. Or, leur place vide dans notre vie de consacré non seulement nous rend légers, faibles, du moins vulnérables, facilement attaquables, mais aussi prive de fécondité notre ministère et notre mission. Le prêtre est un consacré. Or, l'expression consacré ou se consacrer cache l'idée de totalité de soi, totalité de son être, totalité de son avoir, totalité de son temps, totalité de sa vie, entendue aussi bien comme espace de temps qui va du moment présent jusqu'à la mort et comme l'ensemble des événements, des faits qui remplissent cet espace de temps. Nous en souvenir régulièrement ne serait pas sans utilité pour notre mission de chaque jour. 3. Mission comme cohérence entre foi et vie. Nous vivons aujourd'hui dans un monde sécularisé dont les caractéristiques, les modèles et les slogans marquent, influencent et même conditionnent le comportement quotidien, non seulement des chrétiens, mais aussi des agents pastoraux, des prêtres que nous sommes. La civilisation numérique modifie considérablement tous les domaines de la vie humaine, y compris les rapports avec le monde, le semblable et Dieu lui-même. La mentalité hédoniste et consumériste, ambiante, peut conduire à la superficialité et à
l'égocentrisme qui contraste avec les exigences de notre identité et de notre mission. C'est ainsi que les dérives chez certains prêtres déboussolent et rendent difficile la mission d'évangélisation. Le contexte ambiant de relativisme religieux entraîne certains pasteurs, prêtres, dans le syncrétisme et l'idolâtrie, avec leurs suites que sont l'occultisme, l'ésotérisme, la magie, la sorcellerie, le maraboutage, la divination, réalité dont la pratique s'oppose à l'Esprit Saint et nuit profondément à la vie fraternelle et à la fécondité de notre mission d'évangélisation. Si avec Saint Pierre, l'apôtre, nous croyons et sommes convaincus que Jésus est le Saint de Dieu, qu'en lui se trouvent les paroles de la vie éternelle, alors vers qui d'autre irions-nous? À Lausanne, à ceux qui lui demandaient ce qu'il fallait faire pour que le christianisme devienne une force aux Indes, Gandhi répondait: « Il faut que vous, missionnaires, viviez comme le Christ a vécu. Le christianisme est bon, mais beaucoup de chrétiens sont mauvais. » Fin de citation. Oui, si nous étions assez chrétiens, nous serions contagieux. Notre pastoral ne consiste pas à exposer de grandes idées, mais à donner aux hommes le goût de Jésus-Christ, le goût de Dieu, le goût d'eux-mêmes. Il s'agit surtout d'être. Si nous vivions de la lumière, nous serions lumineux. C'est pourquoi le pape Benoît XVI disait: « L'Église grandit non par prosélytisme, mais par attraction. » Le pape François ne cesse de le répéter. La foi se transmet par attraction, par le canal de l'amour et du témoignage qui attire. Cependant, l'effort de cohérence de vie peut conduire à une autre attitude susceptible de produire un effet néfaste pour la mission. C'est l'attitude qui s'observe chez ceux dont le pape François parle en ces termes. J'ai peur quand je vois un chrétien, certaines associations de chrétiens qui se croient parfaits. Le Seigneur ne cherche pas des chrétiens parfaits qui font toujours étalage d'une foi inébranlable. Oui, le prêtre est un chrétien qui, comme les autres, est en marche constante vers la sainteté par des efforts continus de conversion. Un tel témoignage est stimulant, attrayant et contagieux. Ne soyez jamais intrigants ni vantards, écrivait saint Paul aux Philippiens, chapitre 2, verset 3. Mais ayez assez d'humilité pour estimer les autres supérieurs à vous. Dans la même ligne, poursuivant son commentaire sur l'incrédulité de saint Thomas, le pape François prévient: il vaut mieux avoir une foi imparfaite mais humble, qui revient toujours à Jésus, qu'une foi forte mais présomptueuse, qui nous rend orgueilleux et arrogants. Malheur à ceux-là, dit-il. Le prêtre n'est pas un saint. Il n'est pas encore totalement évangélisé même. L'évangélisation étant un processus de conversion permanente qui dure toute la vie. Tout n'est donc pas forcément évangélique dans le prêtre. N'oublions pas que nous sommes des disciples missionnaires, c'est-à-dire des personnes en permanence à l'écoute du Maître, mais pourtant déjà ayant la responsabilité de l'annoncer, de le faire connaître. Pour ne pas conclure, le monde n'attend pas des prêtres ou des chrétiens ce qu'il peut se procurer lui-même sans eux. Il attend ce que seul il peut lui donner, c'est l'Évangile. Par conséquent, toute orientation pastorale doit être la rencontre de Jésus-Christ. Nous traversons certes une époque de changement dans tous les domaines de la vie humaine,
avec de nouvelles manières de vivre, de penser, d'agir. Mais dans cette atmosphère, l'Église doit pouvoir garder la tête sur les épaules et poursuivre son rôle de mère et d'éducatrice. Le prêtre, comme une sentinelle, un veilleur et un éveilleur de conscience, est appelé à continuer d'affirmer son identité sans gêne ni peur des critiques et poursuivre résolument sa mission dans un enseignement, du moins par un enseignement venant beaucoup plus du cœur que de l'esprit, c'est-à-dire enraciné dans la foi, la prière, l'adoration. Nous sommes à l'ère de l'image, où l'homme montre plus de patience à regarder qu'à écouter. Le monde est davantage convaincu par le témoignage que par les arguments intellectuels. Pour conclure, bien chers prêtres, soyons tout simplement ce que nous sommes et notre mission se trouvera accomplie. Je vous remercie. Padre Guy Bognon ci ha ricordato come per compiere la nostra missione nel mondo di oggi bisogna vivere la missione come una realtà che ha bisogno di essere capita in maniera nuova, una missione circolare tra tutte le chiese, una missione vissuta al tempo delle reti sociali che ci aprono nuove opportunità di annuncio del Vangelo, ma ci presentano anche rischi di disorientamento personale, una missione da vivere soprattutto nella coerenza tra fede e vita. Il miglior modo di compiere la nostra missione è mantenerci sempre in ascolto dell'unico Maestro, Gesù Cristo. Grazie Padre Guy di nuovo. Per la nostra seconda relazione abbiamo con noi Monsignor Joel Portella, che è vescovo di Petrópolis in Brasile. Monsignor Joel Portella è stato segretario generale della Conferenza Episcopale del Brasile. Al momento presente è vescovo di Petrópolis e presidente della Commissione Episcopale per la dottrina della fede. Il titolo della sua relazione: Vie e strumenti per un accompagnamento pastorale dei sacerdoti. Monsignor Joel Portella parlerà in portoghese. Grazie, Monsignore, a lei la parola. Bom dia. Bom dia. Buongiorno. Saudando toda a equipe do Dicastério para o Clero, os demais irmãos bispos, Padre Fernando, Padre Bognon, que dividem comigo essa mesa, e também cada irmão e irmã que aqui está participando dessa semana tão rica, tão fecunda. Eu compartilho aqui um pouco da experiência vivida no Brasil. É isso que eu trago. Aqui, entre os participantes brasileiros, encontra-se o bispo presidente da Comissão para os Ministérios Ordenados da Conferência Episcopal Brasileira e também, embora não consiga ver daqui, o sacerdote presidente da Comissão Nacional dos Presbíteros e muitos sacerdotes brasileiros aqui. É a partir dessa experiência brasileira que apresento agora a minha fala. O enfoque que me foi solicitado para essa reflexão, modos e instrumentos para o acompanhamento pastoral dos sacerdotes, esse enfoque, esse tema, de algum modo já apareceu nas conferências anteriores e ainda mais nos relatos das boas práticas. O que eu vou fazer aqui é recordar alguns desses relatos a título de exemplo. Nossa conversa, portanto, versará muito mais sobre o agir decorrente de tudo que aqui ouvimos e partilhamos. Se me foi pedido
falar sobre o agir, porém, para essa praticamente última palavra do nosso congresso, última conferência, antes de destacar algumas intuições para o acompanhamento dos sacerdotes, eu faço a opção por previamente recordar 2 aspectos da mudança de época que afetam muito diretamente a vida dos sacerdotes e, a partir desses 2 aspectos, retirar, então, as consequências. Eu insisto nesses 2 aspectos por considerá-los importantes, me permitam dizer, fundamentais, irrenunciáveis, para as propostas que puderem ser feitas, unindo-me, repito, a tudo que já saboreamos ao longo desses dias. Não há dúvida de que são inúmeras as causas do atual contexto enfrentado pelos sacerdotes. O primeiro desses aspectos, destaco 2, o primeiro encontra-se no que eu chamo descompasso entre as expectativas que nós, sacerdotes, fomos acostumados a ter e a realidade que nós encontramos nessa mudança de época que Padre Bonhão acabou de nos recordar com algumas características. Não é, portanto, uma questão inicialmente teológica, é uma questão sociocultural e diz respeito ao papel que a cultura atual, que a mentalidade atual, que a mudança de época vem atribuindo ao sacerdote. É uma mudança de época global. Todos nós estamos afetados por ela, ainda que em diferentes graus de afetação. O fato é que, pelo menos nas sociedades ocidentais, o padre experimentou, ao longo dos séculos, uma função social de destaque, de respeito, de proeminência, sendo socialmente aceito como membro de uma instituição, no caso, a Igreja, que lhe dá suporte no que ele é chamado a ser e fazer. Ocorre que, pelo menos desde as últimas décadas do século passado, nós temos experimentado um deslocamento nessa identidade sociocultural, com outro tipo de equilíbrio entre o indivíduo e a instituição. Esse não é um fenômeno específico dos sacerdotes, não. Atinge também outras situações. No caso, porém, dos sacerdotes, eu creio que estamos aqui diante de uma situação determinante. Enquanto, em outros momentos da história dos sacerdotes, a instituição, a Igreja, era garantidora forte das identidades e ações individuais, socioculturalmente falando. Atualmente, esse papel tem sido cada vez mais atribuído ao indivíduo. Esse é o deslocamento da instituição para o indivíduo. Essa virada diametral acontece porque temos experimentado formas cada vez mais agudas de individualização de toda a vida, com a exacerbação daquela concepção de ser humano que é própria da modernidade, o sujeito individual. Se, por exemplo, em outros momentos da história sociocultural do sacerdócio, as dificuldades e as falhas de um padre eram mais absolvidas pela instituição, atualmente, a pessoa de cada padre carrega sobre seus ombros uma boa parcela da responsabilidade por garantir a plausibilidade,
o reconhecimento sociocultural da instituição. Se em outros momentos da história se dizia o padre errou, mas a Igreja é santa, nessa mudança de época, com forte dose de individualização, a frase passa a ser: um padre errou, a Igreja toda é ruim. A perda do status possui um valor espiritual. O Santo Padre lembrou no vídeo agora. Mas tem uma consequência também humana que, para ser espiritual, nós precisamos reconhecer. O peso sociocultural sobre as costas dos padres ficou maior. A carga ficou mais pesada. Basta que pensemos na importância do testemunho pessoal cobrado a cada momento de cada padre. Não significa dispensar o testemunho, como o padre Bonhon lembrou, ao longo de todo o dia, até a hora do adormecer, mas a cobrança é muito maior. Essa inversão de peso sociocultural entre o indivíduo e a instituição, ela é fonte de crise para os padres de qualquer faixa etária, com qualquer tempo de sacerdócio. Os mais velhos sofrem por experimentarem um mundo para o qual não se prepararam. Os mais jovens, frutos muitas vezes de situações pessoais, familiares, sociais esfaceladas, buscam, conscientemente ou não, algum tipo de suporte existencial exterior a si. É como se dissesse assim: alguém, algo, me ajude a carregar esse peso. Eu indico essa realidade por considerá-la diretamente ligada ao acompanhamento pastoral dos sacerdotes, exigindo o que eu estou preferindo chamar de acompanhamento existencial, com todas as dimensões aqui implicadas e tão bem abordadas ao longo desse congresso. Vejam que eu não utilizo a expressão integral, dada como pressuposta na consciência formativa da Igreja. Eu opto por existencial, no sentido de que precisamos descobrir caminhos para que as diversas dimensões da formação sacerdotal, em especial a formação continuada, permanente, essas dimensões não sejam apenas justapostas, uma ao lado da outra, ao estilo de gavetas em um grande armário, mas que sejam articuladas entre si, em uma postura mais próxima do pensamento digital, tão lembrado pelo padre Bonhon, pensamento em que os fluxos se interpenetram e complementam. Eu creio ser esse o primeiro aspecto a considerar quando se pensa no agir. Talvez ele não seja tão concreto quanto se possa esperar, mas eu estou seguro, sem esse reconhecimento, os passos discernidos permanecerão em um contexto que não existe mais. A essa primeira recordação, em nível ainda de diagnóstico, eu acrescento a segunda, a fragmentação. Fragmentação da vida em geral, tornando-nos, mesmo que não percebamos, carentes de sínteses. Se, portanto, o acompanhamento sacerdotal não ajudar, no atual momento da história, a fazermos contínuas sínteses existenciais, discernindo caminhos para a nossa identidade e nossa missão, o sacerdote corre o risco de sucumbir ao peso que lhe é colocado nas costas, resolvendo com variadas formas de compensação.
por exemplo, as compensações de perfil estético, chegando, nos casos mais extremos, até os atentados contra a própria vida. No caso dos suicídios, a Conferência Episcopal Brasileira, ela tem procurado compreender esse fato, essa realidade que nos desafia. Para isso, tem ouvido os bispos das dioceses onde essa triste realidade ocorre, tem procurado ouvir os sacerdotes amigos, familiares, e com a ajuda interdisciplinar sinodal de diversos peritos, tentado compreender essa realidade, mas ainda há muito a ser feito. Portanto, irmãos, a partir desses dois aspectos mais gerais, peso sobre as costas e necessidade de síntese, algumas indicações podem ser feitas. Chegamos ao agir, finalmente. São 7. A primeira delas diz respeito à superação dessa subjetividade fechada que predomina em nosso tempo. E isso só ocorre através da convivência, da partilha de vida. Nós, sacerdotes, somos celibatários, mas afirmamos e reafirmamos aqui, mas não somos solitários. Se em outros tempos foi possível a heróicos sacerdotes viverem em situações até de isolamento geográfico, situações admiráveis, hoje isso se torna bem mais difícil. Ao homem que socioculturalmente ouve o tempo todo, seja você feliz, seja feliz sozinho, chegando até as fronteiras da autorreferencialidade, o que se pede é que seja um sacerdote relacional, capaz de traduzir a fraternidade sacerdotal, inicialmente, em convivialidade. Esse é um princípio, um caminho indispensável, que apareceu aqui o tempo todo. Fratelli tutti, não? Surge, então, o desafio das comunidades sacerdotais diocesanas, onde o convívio seja uma marca distintiva da espiritualidade. Se não for possível formar de imediato comunidades com a vida no mesmo local, ainda que com serviços pastorais distintos, sejam valorizados momentos de encontro para a oração, a partilha de vida, o lazer e tudo mais que o humano iluminado pela fé nos indique. Os grupos indicaram isso, né? Isso apareceu muito nos relatórios dos grupos hoje, novamente. Uma segunda intenção, uma segunda intuição, diz respeito aos períodos sabáticos, que já apareceram também bastante aqui. Esses períodos, a meu ver, precisam ocorrer em intervalos mais curtos e com perfil integral existencial. Por intervalos mais curtos, eu quero indicar 2 aspectos. Curtos na distância entre um e outro e curtos no tempo de duração. É bem provável que um período, por exemplo, de 10 em 10 anos, não falo nem de 25 em 25, de 10 em 10 anos, já não seja mais suficiente para que um sacerdote se distancie das suas atividades e, mais ainda, do seu ativismo para rever a si mesmo seu projeto de vida, sua vocação e sua missão. Penso que tais períodos sabáticos, bem que poderiam até ser vivenciados em nível internacional,
Quem sabe o dicastério do clero podia pensar numa experiência assim, né? Eu retorno aqui, pode bater palma que é bom. Eu retorno aqui à fala do cardeal Tagle a respeito daqueles encontros interculturais, né, desse convívio. O dicastério do clero anotou ali as palmas dadas. Além disso, os anos sabáticos, os períodos, eu não chamo anos, períodos sabáticos, não precisam ser muito longos, anuais, semestrais. Podem ser mais curtos, desde que atendam aquilo que a doutora Chiara D'Urbano chamou de acompanhamento construtivo. Lembram? Como ela colocou com tanta clareza. Isso quer dizer que tais períodos não sejam apenas de estudo, nem tratem somente de temas teóricos, mas que sejam de escuta, partilha, direção espiritual, acompanhamento médico, auxílio profissional na área psicológica, sempre em vista do revigoramento existencial. Me chamou muita atenção o relato da boa prática argentina chamada Jeremias, lembram? Existem outras em nossos países. Importa que sejam divulgadas e que períodos sabáticos sejam considerados no processo de formação permanente, evitando que os sacerdotes não tenham tempo nem condições de síntese, porque precisam atender às necessidades pastorais, correndo o tempo todo, como se diz no Brasil, atrás do prejuízo. Um pastor ferido tem grande dificuldade de cuidar do rebanho. A quarta indicação, são 7, a quarta indicação que eu gostaria de trazer está muito ligada à dimensão missionária, tema dessa manhã. A partir da intuição dos períodos sabáticos, eu me pergunto e pergunto aos senhores, por que não oferecer aos sacerdotes experiências em outras dioceses, em outras realidades culturais diferentes, em contato com outros modos de viver a fé? Por que não permitir, por exemplo, que igrejas particulares estabeleçam convênios, acordos, para a troca de sacerdotes de tempos em tempos? Seria algo tão irreal assim, em um mundo de tanta mobilidade? É irreal pensar que os padres possam viver experiências em contextos diferentes, experiências acompanhadas, por certo, que ajudem a relativizar crises oriundas de descompassos socioculturais? Cristo enviava e recolhia, como o pulsar do coração. Cardeal Ravasi mencionou alguns órgãos, eu ouso inserir o coração. Quinta, são 7. A quinta intuição se mantém no âmbito do acompanhamento individual. Isso se aplica, por certo, à figura do diretor espiritual, mas também há um contato mais próximo entre o bispo e seu presbitério, onde for possível, com a possibilidade da criação de uma espécie de função diocesana de acompanhamento do clero, não apenas para solucionar problemas, mas para a escuta, no contato pessoal, identificar fragilidades, prever percalços, valorizar situações positivas, se não em sua totalidade, reduzindo os problemas a níveis bem menores. Não se trata de burocratizar, criando mais uma função na diocese, com títulos, nomeações, provisões, regulamentos. Não precisa isso. Tais aspectos podem até ajudar. Vamos fazer regulamentos, se for preciso. Mas eu creio muito mais na força do relacionamento amigo, fraterno, na arte de ser esperança
que contemplam o mistério de Deus na vida dos irmãos presbíteros, deixando que a graça de Deus se manifeste. Nessa mesma linha de acompanhamento, sexta intuição, destaca-se o papel do que chamamos de pastoral presbiteral, que em alguns presbitérios tem a específica missão de acompanhar e cuidar dos padres. Sabemos que o exercício dessa missão não possui caráter investigativo ou disciplinar. Pastoral presbiteral não é polícia eclesiástica. Possui um caráter fraterno e preventivo, atingindo os diversos âmbitos que um sacerdote precisa agir. Indico ainda uma última intuição, a sétima. Trata-se de uma experiência significativa para os padres do Brasil. Eu me refiro aos encontros nacionais. Uma experiência que no Brasil tem 4 décadas e que ao longo desse tempo amadureceu bastante. O Brasil é um país grande, 279 dioceses, 22 mil padres. O Brasil possui realidades muito diferenciadas. O fato desse encontro nacional acontecer em média a cada 2 anos, e aqui é que é importante, com preparação pelos sacerdotes, com todo o processo sendo conduzido pelos sacerdotes, com a presença, é claro, dos bispos diocesanos, dos bispos que fazem parte da comissão para os ministérios ordenados, concretiza, a meu ver, aquela autonomia positiva que a já citada doutora Chiara D'Urbano mencionou na sua fala. Cada país tem o seu jeito de ser. O importante ao mencionar aqui os encontros nacionais brasileiros liga-se ao fato, portanto, de os sacerdotes serem sujeitos desse seu processo, dessa parte de seu processo formador. Por fim, mesmo que estejamos falando de sacerdotes já ordenados, é inevitável que nos voltemos também para a formação inicial, no sentido de que o cuidado pessoal consigo e com os outros sacerdotes seja uma das características da espiritualidade presbiteral e não apenas um acessório, ou pior, uma obrigação da qual precisamos nos desvencilhar naquele estilo do seminarista submarino recordado pelo Padre Zollner, né? Na medida em que conseguimos aproximar formação e santificação como condições para a missão, eu creio que daremos bons passos. É necessário que os seminaristas, já no tempo do propedêutico, sejam motivados a perceber o valor desse acompanhamento, superando uma mentalidade que, marcada pelo individualismo de nosso tempo, considera essas e outras sugestões do mesmo perfil como intromissões na individualidade. Enfim, irmãos e irmãs, como viram, depois bate palma, aguenta aí, como viram, não se trata, como costumamos dizer, lá no Brasil falamos assim, de inventar a roda, não. Para o agir, não existem receitas. Existe, sim, o tesouro da igreja, de onde o escriba, o discípulo, tira coisas novas e velhas. No contexto que nos reuniu aqui, trata-se de buscar, na rica experiência da igreja, alguns aspectos que passam a fazer parte das primeiras preocupações para o agir, recebendo alguns deles uma ou outra adequação. Muito obrigado. Grazie di cuore, Monsignor Joel Portella,
penso che sia le riflessioni, sia anche le indicazioni molto pratiche e la condivisione di iniziative concrete ci potranno essere un tesoro che arricchirà la nostra azione pastorale anche nelle nostre diocesi, nei nostri paesi. Adesso rimaniamo fedeli ai nostri 10 minuti di silenzio per ascoltare la voce del Signore che ci ha parlato, soprattutto attraverso questi due fratelli, sacerdote e vescovo, e le loro riflessioni. 10 minuti di silenzio, grazie. Nell'ascolto dello Spirito che ci parla attraverso la voce e l'esperienza dei nostri fratelli e sorelle. Il prossimo momento è quello dell'ascolto e della condivisione di alcune buone pratiche. Non saranno sempre le migliori, come è già stato detto in altri momenti, non importa che siano migliori delle altre, sono degli esempi, dei tentativi di mettere in pratica questo bisogno, di rispondere a questo bisogno di un cammino di formazione permanente per i sacerdoti. Mentre ascoltiamo le buone pratiche, vi suggerisco di tenere in mente le due domande che poi affronteremo, diciamo, nella condivisione dei gruppi. La prima domanda è: quali sono le nuove sfide pastorali nel mio contesto? La seconda domanda: come si preparano i sacerdoti ad affrontarle? Ecco, teniamo queste domande così at the back of our minds. La prima buona pratica, che viene adesso condivisa con noi con un video, ci viene dal Kenya. La presenta il padre Peter Maingi, che è il rettore del seminario Christ the King nella diocesi di Nyeri in Kenya. È un seminario interdiocesano che è della diocesi, però si rende disponibile anche per la formazione di seminaristi alla propedeutica, alla filosofia e alla teologia di parecchie altre diocesi del Kenya. Allora, ascoltiamo la testimonianza di padre Peter Maingi, che ci presenta con una iniziativa di formazione permanente per varie fasce di età. I sacerdoti che si radunano a secondo della loro età per iniziative di formazione permanente e accompagnamento. Grazie. Your Excellency, Archbishop Lazaro, the Prefect of the Dicastery for Clergy, Your Excellency, Archbishop Andres, the Secretary of the Dicastery for Clergy, Reverend Simone Reina, the Undersecretary of the same dicastery, Your Excellencies, priests, religious men and women, ladies and gentlemen. My name is Father Peter Maingi Mutule, a priest of the Archdiocese of Nairobi, currently the Rector, Christ the King Major Seminary in the Archdiocese of Nyeri, Kenya. I was requested to present a talk on the best practices for ongoing formation of priests, and that is what I will do. The Second Vatican Council, in the Title 7 of its decree on the training of priests of Tatam Totsius, the Council fathers talk about later studies or gradual ongoing formation of priests after the completion of the seminary formation. And they say, and I quote, "Since priestly training, especially in view of the circumstances of modern society, should be continued and perfected after the completion of the seminary course, it will be the task of the Episcopal conferences in each country to provide the appropriate means for its continuation." Optatam Totsius, number 22, also Pastores Davo Vobis by John Paul II, numbers 70 to 81. In our country, Kenya, individual bishops, for example, the Bishop of the Diocese of Murang'a, or bishops in an ecclesiastical province, for example, the Ecclesiastical Province of Nairobi, have ongoing formations programs
for their priests yearly. The ecclesiastical province of Nairobi is composed of 7 dioceses, and each diocese sends 5 priests to attend the program. They do rotate in the dioceses in regard to the venue, using their pastoral centers. One of the best ongoing programs so far, and which can be emulated, for it has brought about good fruits among the dioceses, is that in the Diocese of Murang'a, and it has been taking place in the following manner. The priests are divided in different cohorts and are obliged to attend the ongoing formation sessions. Some 1 session, others 2 sessions in a year, depending on the years that one has been a priest. After the completion of the stipulated sessions according to the groups, all have to attend a sabbatical program for 4 months. The cohorts are as follows. Newly ordained priests. They have an induction course for a week, and thereafter the bishop appoints a priest to accompany them for 1 year. They have monthly meetings, and the work of the priest who accompanies them is to evaluate their progress in the aspects outlined by the above text, that is, spiritual, intellectual, human, and pastoral, among others. At the end of their monthly meetings, they have 1 week input in their last meeting. The main aim of this accompaniment is to introduce them to the pastoral life in the diocese and explain to them a number of the challenges that they might encounter and how to deal with them. And it is the bishop's responsibility to ensure that this happens, as John Paul II teaches in Pastores Gregis. Priests below 15 years. The priests that fall under this category are divided in groups of 3 years difference. They are supposed to attend 2 sessions of ongoing formation in a year when their turn comes as scheduled by the bishop. Priests above 15 years. According to their experience in the pastoral ministry and the experience that they have gained, this group has 1 session of ongoing formation. They are also grouped according to 3 years difference. After some years of pastoral experience, the dicastery for clergy indicates that new challenges for the ministry and life of priests, various issues emerge, which need one to be accompanied. Following this advice, the bishop has the group of these priests above the 15 years attend this program, and there are some of them. Note, when all groups have attended their own ongoing formation sessions, the cycle begins again. During the ongoing formation sessions, various dioceses tackle various topics that are relevant to the life and ministry of a priest, based on the 4 pillars of formation. These are spiritual, intellectual, human, and pastoral, as shown below. Sabbatical program. The Diocese of Murang'a has a sabbatical program opened to all dioceses and religious men and women. In their ministry, the priests get worked up, and therefore there is a need to be rejuvenated, and a sabbatical program is an effective means. Here we have examples of groups who have attended the sabbatical program and completed successfully. The main purpose of ongoing formation for priests. As John Paul II indicated in the Pastores Davos Vobis, the heart and form of priests' ongoing formation is pastoral charity. It aims at renewing the spirit of brotherhood in priests and helps them to bond and to offer brotherly support to each other as they minister to the people of God and His church.
It also aims at updating the knowledge of the priests regarding emerging issues in the church and the secular world to make them effective ministers in the current times. And therefore, the themes handled should be relevant to today's issues. Conclusion. In my conclusion, I quote the Directory for the Ministry and the Life of Priests issued by this dicastery in 1997. And it says, ongoing formation is a right duty of the priest, and imparting it is a right duty of the church. This is established in the universal law. In fact, in the same way that the vocation to the sacred ministry is received in the church, only the church has the competence to impart the specific formation according to the responsibility proper to such ministry. Therefore, permanent formation, an activity linked to the exercise of ministerial priesthood, belongs to the responsibility of the Pope and of bishops. The Church, then, has the duty and the right to continue forming its ministers, helping them to progress in generous response to the gift which God has bestowed upon them. Thank you, and God bless you all. Thank you very much, Father Peter Mainghi. Adesso, anche se a distanza, grazie di cuore, Padre Peter Mainghi della diocesi del Kenya. Ci spostiamo adesso nelle Filippine e chiediamo a Sua Eccellenza Monsignor Rolando Joven Tria Tirona, Arcivescovo di Cáceres, di presentarci un contributo sul percorso di formazione dei sacerdoti diocesani alla missione ad intra e ad extra. Monsignor Rolando Tria Tirona, Arcivescovo di Cáceres, nelle Filippine. Il suo motto episcopale è Christi Sumus, cioè apparteniamo a Cristo. Ci presenterà un PowerPoint, credo. A lei la parola, Monsignor. Thank you, Father, for the introduction. It's beyond amazing for me to be here with you. Actually, when our mission director told me that I would be participating in this conference, I was delighted until he told me that I would be going up the stage and deliver my piece. And I thought I would be here just for the beer. Anyway, andiamo avanti. Sharing best practices, Cáceres Mission Aid Program. Ongoing formation in mission agentes in experience of the Archdiocese of Cáceres, Philippines. I'm going to share with you, my brothers and sisters, a program for the ongoing formation of priests in my diocese. And this would take 3 very brief parts. First, I'll tackle the nature and background of the program. Second, the twofold purpose of the program. Third, the various components of the program, and the conclusion. The nature and background. Ecclesia in Asia, number 44, refers to mission to peoples outside of one's country, cultural milieu and language groups as Visio ad exteros. The Archdiocese of Cáceres has an ongoing program of sending priests to other dioceses in the different parts of the world. Since 1992, the Archdiocese started to send priests to some dioceses within the Philippines that needed priests, especially as formators. But it was in 1997 that my predecessor, the late Archbishop Bernardo Legaspi, OP of good memory, and 79 priests voted to formalize the missionary program for the ongoing priestly formation and to be called Cáceres Mission Aid Program. The first wave of priests was sent to St. Vincent, and the
Grenadines or West Indies, in St. Lucia, Jamaica, Canada, Taiwan, Australia, and Solomon Islands. But at that time, we have roughly 300 priests, so we can afford to send them. But during my term, that is 2012, we started sending priests to American Samoa, New Zealand, that's Auckland and Christchurch, and the United States of America, in particular Virginia, Pennsylvania, upstate New York, Wisconsin. And by the way, we do not send them at the rich cities, but we send them out in the rural areas. That is our condition. No? To date, we have 34 priests under the program, and the program certainly is not a way out for problematic priests or priests in crisis. Second, the twofold purpose of the program, sharing the gift of faith and ongoing formation. The Archdiocese of Cáceres, as a missionary local church in the Philippines, created in August 14, 1595, as suffragan of Manila, and elevated as an archdiocese in 1951, shares the gift of faith by sending diocesan missionary priests locally and overseas. This program, the local church participation in the mission cooperation of the Universal Church. Cáceres Mission Aid Program contributes to the ongoing priestly formation. It provides opportunity for growth and maturity in priestly life and ministry. Renewal and updating are the two essential dimensions of this program. And as you know very well, updating refers to acquisition of new knowledge and skills, and renewal aims at the integral priestly formation, particularly in the human, spiritual, socio-cultural aspects of priestly life. Diocesan priest missionaries learn a new language in order to communicate to the people of the mission territory the Word of God and the teachings of the Church. They learn from the people and relate with them according to their culture. They acquire better intercultural skills and competencies. Some overseas mission territories are isolated indeed, and despite the isolation and distance, many of our priest missionaries experience communion with nature, helping them to become more reflective, creative, and prayerful, thus, in a way, make sense of their loneliness and desolation. And some of our missionaries get involved also in social issues. They become involved in campaign against illegal logging and gambling, found themselves on the side of the poor and less privileged. And some of our priests have become involved in community activities that promote livelihood and education. And we put tremendous emphasis on education. Thus, our missionary priests experience a personal growth in spirituality and social responsibility by being with God's people in missionary territories, especially being and journeying with the poor and the vulnerable. After their mission, our priests come home to our local church, renewed and enriched by their missionary experiences, helping them to become more committed to their priestly life and ministry in our local church. The overseas mission experience has helped them to become, they're certainly good priests and better persons. Component of the program. Remote preparation. The formation of mission starts in the seminary, where the future priests are given the opportunity to do mission outreach to parish communities of the local church. In collaboration with parish priests, seminarians experience local mission immersion. The seminarians are given pre-fielding seminars before sending them to parishes.
For 1 month, seminarians stay in villages to learn and work with the people. Some of them learn life skills like cooking, even doing laundry. And they also acquire pastoral skills like facilitating programs for children and youth. We don't want them to be pampered seminarians. The seminary offers missiology courses in theology students, with some conferences on international communication and interreligious dialogue. Immediate preparation. Priests to volunteer who are recommended for the program, with my approval as bishop, participate in the phase of preparation. They are not given a pastoral assignment, so they can have time to prepare for the necessary documents and to undergo short course on mission. The short course has 2 parts. The first part includes an orientation on the program with sharing of former priest missionaries from the Archdiocese. During the orientation, the memorandum of agreement between the Archdiocese and the host diocese is presented to and discussed with the missionary. The second part of the preparation includes sessions on missionary spirituality, basic concepts in missiology, intercultural communication, and mission trends and issues. As the Archbishop, I do the official mission send-off, which completes the immediate preparation. And the send-off is done within the Mass with the faithful present to witness the event and to pray for the missionaries. Mission experience. Our missionaries who have all completed their 15 years in the priesthood are usually sent to North America and some selected countries for a period of 5 years, maximum 10 years. Priests who have already completed their 5th to 8th year in the priesthood are usually sent to countries in the Caribbean for a period of 3 years. These are really tough assignments. No? The actual mission is the best formation phase of the missionary. His experience in the mission territory provides him many opportunities for personal deepening and growth in ministry. Also, the Archdiocese sees to it that the missionaries are constantly updated about their home diocese. I personally see to it that every 3 years, 2 or 3 years, I go and visit them. No? I cannot visit them more often than that because I am an OCD. I may become OMI, not Oblates of Mary Immaculate, but out more than in. Welcoming returning missionary re-entry. The re-entry program includes vacation, of course, recollection, physical checkup, and updates on issues and events in the Archdiocese. A tool for evaluation and reflection is given to the returning priest missionaries for their learning, insights and recommendations to improve the program. The missionaries can help the local church assess whether the program is still beneficial to both the sending and receiving dioceses. And in brief, these are the core points we highlight. We look at the difficulties, cultural adjustments and adaptation, communication difficulty, systematized pastoral management versus flexibility. In some dioceses where the priest has no appointment outside, the secretary sees to it that the priest is in the office, and if he's not in the office, he's reported to the bishop. And we cannot understand that. In the Philippines, the priest is free, whether to be in the office or to visit people. Learnings, self-awareness or self-confrontation, develop creativity and resourcefulness, ability to adjust to new situations, and most important, profound and intimate relation of Jesus, the high priest. The priest begins to realize himself as a witness, not a reporter of Jesus. And what are the core attitudes we would like to see in them? And values. They are sent as witnesses, not as reporters.
They have openness to learn from the people. Learn from the people. It is not an issue of whether they teach them. The issue is, do they learn? Deepening the sense of being a church. Sense of being a church. And always practice ministry among the poor, the weak, and the vulnerable. Conclusion. Cáceres Mission Aid Program has been an effective means in enhancing the competencies of our priests for meaningful priestly life and ministry. In the light of Vatican II, our ongoing priestly formation is the continuing integration of priestly identity and ministries for the sake of mission and communion with Christ and the Church. Thank you for your attention. Un sincero grazie a Monsignor Rolando Joventry Tirona di Cáceres, e adesso ci spostiamo di nuovo dalle Filippine, andiamo in Germania, nella diocesi di Paderborn, da dove con un video ci raggiunge il sacerdote Rainer Hochmann, che è il responsabile per la formazione permanente in questa diocesi di Paderborn. Il suo lavoro si focalizza particolarmente nella situazione di profonda secolarizzazione della società, e quindi lo sforzo di formazione permanente intende aiutare i sacerdoti a svolgere il suo ministero in questo contesto concreto. L'ascoltiamo. Care sorelle e fratelli, buongiorno a tutti. Buongiorno. Sono qui per raccontarvi alcune delle esperienze che abbiamo maturato negli ultimi anni riguardo la formazione permanente nella nostra arcidiocesi di Paderborn. Per primo, che cosa caratterizza la nostra attuale situazione pastorale? Quali sfide vediamo per i sacerdoti? La Chiesa in Germania è ad un punto di svolta. La secolarizzazione e la perdita di importanza della Chiesa nella vita di tutti i giorni è massiccia e inesorabile, e la pandemia da Covid ha agito da acceleratore. La partecipazione alle funzioni religiose si è ridotta. I nostri sacerdoti hanno bisogno di reinventarsi e, come dice Papa Francesco, di porsi in modo proattivo al centro della vita delle persone di oggi. Altrimenti non vengono presi in considerazione, né tantomeno i loro servizi richiesti. Molti di loro sono visibilmente in difficoltà per questa trasformazione inarrestabile. Oltre alla crescente secolarizzazione, sperimentiamo quotidianamente nelle persone che incontriamo una forte ricerca di orientamento, di senso e di significato. E per nostra grande fortuna, o forse anche grande grazia, molti dei nostri sacerdoti riescono meravigliosamente ad essere presenti per queste persone e a gestire in modo creativo la trasformazione ecclesiale, perché hanno delle solide basi che permettono loro di avere un impatto a lungo termine nella comunità in cui operano. In merito alle difficoltà del personale ecclesiastico per la trasformazione in atto, incontriamo le seguenti sfide. La capacità di adattarsi alla realtà della società post-cristiana e la sfida di plasmare la Chiesa di conseguenza è una delle principali prove da affrontare. Noi sacerdoti abbiamo la necessità di gestire adeguatamente l'ambiguità che ci circonda e ad essere pronti ad affrontare con strumenti adeguati la nuova pluralità all'interno della Chiesa, all'interno della società.
La stima per la vocazione sacerdotale e la reputazione del nostro stile di vita stanno crollando, spesso anche all'interno della stessa famiglia d'origine. Di conseguenza, i preti sono costantemente sotto pressione a giustificare il loro operato, a volte insicuri della propria identità, con la necessità di imparare a convivere con questa ulteriore solitudine. I nostri sacerdoti hanno bisogno di diventare più autonomi, chiedendo proattivamente supporto, aiuto, ispirazione, eccetera, e non aspettando che la Santa Romana Chiesa provveda in tutto e per tutto ai loro bisogni e necessità. Nello sviluppo del personale, la capacità e in parte anche l'umiltà di autoattivarsi è per noi fondamentale e nella formazione permanente sosteniamo specificamente e attivamente questo comportamento. Infine, entro l'anno 2035 si stima che il numero dei nostri sacerdoti e degli operatori pastorali si ridurrà di quasi il 35%. È una grande prova. Nel prossimo futuro sempre meno persone svolgeranno un lavoro divenuto sempre più impegnativo in contesti pastorali sempre più complessi. In particolare i giovani preti di domani debbono essere preparati in modo specifico a questo, fornendo loro strumenti adeguati per essere più resilienti e autonomi. Anche i conflitti intragenerazionali non sono un tema da sottovalutare in questo contesto. Secondo punto, cosa serve per affrontare le sfide descritte? Come siamo fatti come squadra? Negli ultimi anni abbiamo gradualmente costituito il nostro nuovo team di accompagnamento pastorale. Per noi sono importanti soprattutto queste cose. Un team è molto di più della semplice somma dei suoi membri. In questa ottica nessuno può essere in grado di fare bene tutto. Ci completiamo e sosteniamo a vicenda e siamo ben felici se un collega è in grado di fare meglio di noi qualcosa che a noi non riesce così bene. E questo ci aspettiamo anche dai nostri sacerdoti, iniziando noi stessi a dare l'esempio. Nel corso del tempo siamo riusciti a creare un team multiprofessionale competente su vari fronti. Nella nostra squadra abbiamo anche 2 psicologhe, con un approccio sobrio e libero da preconcetti e pregiudizi, prestano soprattutto attenzione all'aspetto motivazionale. In questo modo i sacerdoti possono imparare gradualmente a gestire in maniera efficace il proprio sviluppo e la propria qualificazione professionale. Fa parte del nostro team anche una persona che proviene del mondo aziendale. Ciò che serve in un'azienda o in una organizzazione laica in termini di competenze serve anche nelle parrocchie. Leadership, gestione di processi complessi, pianificazione strategica delle risorse sono infatti temi comuni. La prospettiva aziendale ci aiuta a migliorare la cultura all'interno del team parrocchiale e ben suddividere gli ambiti di lavoro e le responsabilità, a rafforzare l'attenzione ai risultati e obiettivi raggiungibili, che aiutano tra l'altro a dare un senso di realizzazione, di aver compiuto qualcosa. I sacerdoti, che spesso sono vissuti e cresciuti da adulti solo nella Chiesa e non conoscono altre realtà lavorative, possono così imparare a guardare in modo nuovo la cultura del lavoro all'interno della Chiesa stessa, apprezzando i vantaggi
e contribuendo a migliorare consapevolmente ciò che necessita di cambiamento e di trasformazione da noi. A proposito, nel corso degli anni ho potuto scoprire un inaspettato effetto collaterale positivo di un team multiprofessionale. Quando i sacerdoti sono costretti di parlare efficacemente di sé, di quello che gli succede, delle loro preoccupazioni, con un psicologo o con una persona di business, questo rafforza la loro capacità di comunicare e di tradurre. Un talento assolutamente necessario in una società post-cristiana. Devono trovare un nuovo vocabolario per essere compresi, chiedendosi se l'altra persona assegna lo stesso significato ai concetti utilizzati. Questo rafforza il dialogo e aiuta ad evitare l'utilizzo di frasi fatte, desuete e autoreferenziali. Alla fine c'è quasi sempre un'esperienza di condivisione. Ciò che unisce è molto più grande di ciò che divide. Cosa facciamo esattamente? Quali sono i nostri campi di attività? Alla luce delle sfide descritte abbiamo ampliato il nostro portafoglio di corsi e li abbiamo strutturati secondo gli standard attuali relativi allo sviluppo del personale. Attualmente questi sono gli ambiti a cui ci dedichiamo con maggiore interesse. Primo, formazione professionale. Si tratta di aggiornare e ampliare la formazione teologica e pastorale. Sono competenze che i sacerdoti portano con sé dagli studi universitari e dalla formazione di seminario. Per quanto riguarda la qualità dell'as celebrandi, in particolare dei sermoni, c'è ancora molto da fare, si capisce. Secondo campo, formazione metodologica. Lo studio della teologia, poiché piuttosto orientato alla teoria, richiede di essere supportato da un'ulteriore formazione sulle cosiddette competenze trasversali. Come faccio a moderare grandi gruppi? Come posso gestire i conflitti o condurre valutazioni annuali dei collaboratori? Come organizzo e gestisco efficacemente progetti complessi? La pandemia di Covid ha accelerato la digitalizzazione della pastorale e della catechesi. Una formazione adeguata sull'utilizzo dei sistemi di videoconferenza, delle piattaforme social e dei formati di streaming è essenziale. Terzo campo, formazione e aggiornamenti in ambito psicosociale. Si tratta di rafforzare una collaborazione fruttuosa soprattutto con i volontari. Aspetti importanti sono già stati menzionati, come la capacità di lavorare in team, conoscendo e riconoscendo i diversi stili di lavoro, ad esempio più orientato alle relazioni o più legato ai fatti, oppure coscienzioso e attento ai dettagli piuttosto che veloce e creativo, dove e quando devo intervenire per prendere delle contromisure e così via. Quarto campo, formazione continua pone l'accento anche sulla cura di sé e mette al centro la propria salute mentale e fisica. Aspetti importanti possono essere, ad esempio, promuovere lo sviluppo autonomo, tenere d'occhio la propria motivazione al lavoro, imparare a porre dei limiti e a saper dire di no, gestire adeguatamente le richieste eccessive, effettive o percepite, riconoscere e risolvere le proprie ferite personali, prepararsi ai cambiamenti che la vita ci riserva nel prossimo futuro.
Quinto campo è la formazione per lo sviluppo di una vera leadership, per le posizioni di responsabilità, inclusi i parroci. Qui stili di gestione obsoleti, ad esempio fortemente gerarchici o paternalisti, rischiano di essere applicati pedissequamente senza adeguarsi ai tempi e al contesto. È qui che investiamo molto, perché il potenziale delle persone di solito si dispiega al meglio solo in presenza di una buona leadership. Anche qui c'è ancora molto da fare. Il quinto campo è la formazione nella prevenzione degli abusi sessuali, un campo di scottante attualità e che richiede tanto impegno. Qua è fondamentale garantire l'utilizzo di strumenti idonei per sensibilizzare e formare adeguatamente tutti gli operatori coinvolti, laici e non, inclusi i sacerdoti in pensione. Sostegno finanziario per la partecipazione annuale agli esercizi spirituali è il nostro settimo campo. L'oggettivo qui è l'autoevangelizzazione. In tutti questi 7 campi di lavoro, in parte progettiamo e organizziamo noi stessi gli eventi, in parte ci avvaliamo della collaborazione di istituzioni educative ecclesiastiche o di diocesi limitrofe. In parte ci rivolgiamo ai professionisti attivi sul mercato della formazione. In molti casi, tuttavia, non c'è bisogno di un corso di formazione esplicito. Una consulenza mirata può spesso essere di maggior aiuto. Per questo motivo consigliamo e mediamo i processi di consulenza professionale in situazioni e sfide particolari. Tuttavia, ogni sacerdote può anche richiedere una consulenza di propria iniziativa. Tali processi di consulenza, quali la supervisione o il coaching, comprendono ai 12 incontri per la durata di vari mesi e si svolgono in un ambiente riservato e dedicato. A seconda delle nostre necessità abbiamo a disposizione vari consulenti con conoscenze pastorali. All'incontro iniziale e all'incontro finale di valutazione, che di solito conduciamo online, siamo presenti anche noi come rappresentanti del Vescovo e degli interessi della diocesi in un processo di consultanza così confidenziale. Dunque, sono arrivato alla fine, spero che domani ci possiamo incontrare live. Grazie mille per la vostra attenzione e pazienza. Ecco, tanti saluti da tutti noi. Arrivederci. Bene, siamo grati per questa condivisione che ci arriva dalla Germania. Per l'ultimo piccolo momento di best practice torniamo a casa, saremo qui a Roma, accogliamo il dottor Juan Narbona, che è docente della Facoltà di Comunicazione Sociale, l'Università Pontificia della Santa Croce, qui a Roma, che ci parlerà dei sacerdoti e social media. Grazie professore. Grazie per la presentazione e anche per il vostro ascolto. Bene, io insegno in una facoltà dedicata alla comunicazione della Chiesa e ogni volta risulta più abituale che gli studenti, la maggior parte sacerdoti, chiedano consiglio non tanto su come gestire le reti sociali, perché tecnicamente loro sono di solito più bravi di me, ma piuttosto su qual è l'atteggiamento che si aspetta dai sacerdoti su queste reti. Come sapete bene, queste reti sociali sono strumenti che richiedono da un lato un approccio audace, se si vogliono usare come strumento di evangelizzazione, e dall'altro anche un approccio molto prudente,
se uno li usa per curiosità o per svago. C'è una professoressa nordamericana che dice, Sherry Turkle, che dice le tecnologie sono seducenti quando ciò che offrono incontra le nostre umane vulnerabilità. Sapete, la tecnologia, per propria natura, tende a occupare tutti gli spazi, il sonno, le ore di sonno, il tempo libero, i nostri rapporti con gli altri, e pertanto serve insistere su questo. Le reti sociali sono strumenti che permettono una sociabilità enorme e aprono molte possibilità per avviare l'evangelizzazione, ma allo stesso tempo metteranno sempre alla prova la nostra temperanza, la nostra umiltà e il nostro distacco, che sono virtù particolarmente necessarie per chi si addentra in questo mondo virtuale, come ci ha ricordato prima Le Père Gognon, no? Ha fatto riferimento prima. Quindi per esserci nelle reti sociali, senza essere trascinato, bisogna essere un bravo equilibrista. Allora, siccome il tempo è breve e io voglio essere molto propositivo, suggerirò a continuazione 10 consigli per la presenza positiva di un sacerdote nelle reti sociali. Questi consigli servono, a mio giudizio, a chi è presente in canali come Instagram o Facebook, ma anche a chi utilizza nella vita normale canali come WhatsApp o Telegram, perché anche attraverso queste app il sacerdote sta proiettando un'immagine di sé. Quindi ecco 10 consigli in meno di 10 minuti. Bene, il primo consiglio è che curare la propria identità dal punto di vista visuale. Ad esempio, già dalla foto di profilo di WhatsApp uno può mostrare che è sacerdote. Tutto ciò che si pubblica, tutti i contenuti devono essere d'accordo con ciò che le persone aspettano da un sacerdote, ma penso che gli elementi visuali aiutino in modo particolare a costruire la prima impressione, che è sempre molto importante. Il secondo consiglio è che il canale forma parte del messaggio. Non comunica lo stesso essere su Twitter che su TikTok. E comunque bisogna sempre rispettare la grammatica di ogni piattaforma, cioè lo stile e il tono che gli altri utilizzatori di quelle piattaforme utilizzano di solito, altrimenti stoniamo. La terza proposta è che serve curare gli aspetti tecnici. Un testo pieno di errori, un video di bassa qualità o delle fotografie scadenti soltanto danneggiano il messaggio, ciò che si vuole dire. E se si tratta di un contenuto spirituale, se uno sta trasmettendo il Vangelo, mi sembra che facciamo un fiacco servizio all'evangelizzazione. La fede è bella, quindi non si può comunicare in modo brutto. La quarta idea è che prima di pubblicare qualsiasi cosa serve ricordarsi che il pubblico che lo potrà leggere è molto ampio. Spesso abbiamo in mente il gruppo ristretto di persone che ci conosce e per le quali noi vogliamo condividere qualcosa. Invece nelle reti tutto può arrivare a tutti. Se ad esempio qualcuno si potesse scandalizzare per non avere il contesto di un messaggio, un scherzo che noi facciamo, penso che sarebbe meglio non pubblicarlo. Okay? Cioè, ricordatevi spesso che l'immagine che offre un sacerdote non coinvolge soltanto lui stesso, ma in qualche modo aiuta o danneggia l'immagine di tutti i sacerdoti del mondo. Bene, in quinto luogo, come sapete, le reti stanno facendo in modo di polarizzare tutte le opinioni, perché ci mostrano i contenuti con i quali siamo già d'accordo e ci separano da chi magari la pensa in modo diverso. Invece io penso che il sacerdote debba essere particolarmente attento per non dividere la gente, cioè per non contribuire alla polarizzazione, in modo speciale su argomenti che coinvolgono la Chiesa. Se vuole dare la sua opinione, va bene, ma deve farlo con molta carità. Purtroppo, a volte, incoraggiati dal pubblico online, alcuni sacerdoti si vedono spinti a parlare di argomenti ogni volta più complessi o più polemici.
Bisogna essere prevenuti di questi sistemi di autoalimentazione delle reti. Più bene si fa, più popolarità si ha, più polemici si diventa. Quindi serve sempre prudenza e sobrietà. In sesto luogo, sempre che sia possibile, conviene essere positivi e propositivi, perché il pubblico attende che un sacerdote abbia una visione soprannaturale dei problemi. Inoltre, quando sia opportuno, come ci ha ricordato Papa Francesco, è bene che le pubblicazioni delle reti incoraggino alla gente a cercare il contatto presenziale con attività pastorali, con i sacramenti e con altre iniziative che permettano di evangelizzare tutta la persona e non soltanto l'ambito virtuale. In settimo luogo, è necessario fare attenzione al contenuto che non è nostro ma che noi condividiamo. Una volta un vescovo condivise su Twitter un messaggio pubblicato da un gruppo di musica che parlava con parole molto belle sull'amore. Peccato che la maggior parte delle altre canzoni di tale gruppo fossero molto offensive e sgradevoli. Qualche fedele glielo fece notare e il vescovo chiese scuse pubblicamente. Quindi condividere tra i nostri follower ciò che hanno pubblicato altri in qualche modo ci lega personalmente a quelle persone e al contenuto che loro condividono. Ad esempio, è meglio non condividere quelle catene di messaggi che ci chiedono di denunciare qualcosa o di diffondere qualche bel messaggio della Madonna o qualche presunto miracolo. Penso che ci fa sembrare, nel primo caso, troppo arrabbiati e nel secondo troppo ingenui. In ottavo luogo, dobbiamo essere prudenti con i messaggi diretti, cioè con quei messaggi che inviamo a un solo utente. In molte diocesi cominciano ad avere una guida sul sito diocesano, sul sito web diocesano, con chiara indicazione in questo ambito.